andiamo continua a tre più sta a interno tornante destro subito tornante sinistro 300 tornante sinistro e tornante destro 100 dosso, pieno, 100 scicca in singola a rosso tornante destro subito tornante sinistro in alle gomme, destra a tre più occhio subito sinistra a tre, stretta continua, dosso, sinistro, vai 150 sinistri scicca in doppia tre 200 sinistri alla barriera scicca in tre 150 sinistri attenzione sinistra a tre più occhio no subito destra a tre più chiude ritarda a due più per tornante sinistro scivola 150 150 al puffo 150 al rosso chicane tripla stretta 200 200 alla piatta 200 sinistri 200 sinistri alla barriera alla barriera chicane tre 100 sinistri 100 sinistri 80 150 150 al virillo variante uno in destra vai 60 chicane tre per attenzione destra cinque lunga chiude chicane tre chiude chicane tre 200 200 200 moltissima attenzione moltissima attenzione assassino sinistra a tre più occhio sta interno destra a due più occhio qua eh per sinistra tre meno meno diventa tre meno subito destra a due più 150 l'esmo 1 150 l'esmo 2 200 chicane doppia tre 300 ascari 200 chicane 4 300 504 505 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